Oh, mamma! Oh no! Non vedo più niente! Nemmeno io! Qualcuno mi sta tastando gratis. Calvin? Non sono io. Sono così turgide! Sono piena di latte! Ragazzi, avete sentito? Grazie a tutti! Oh, meraviglioso! Che adorabili creature dei boschi! Io non sono tanto felice, veramente. La canzone non mi ha reso tanto felice. Direi che non sono tanto felice. Bote, bote, bonte, disco, shake your booty down. Bote, bote, bonte, disco, shake your booty down. Booty shakin', booty shakin', music make in. Che forza che sono! Molto carini, molto carini. Ok, voi non siete Alvin e Gipmunk, vero? Mi sa che quello ha la rabbia. Dove te ne vai, brutto stronzo? Oh, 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 oh. Lava la mano di dosso, hai! Lava la mano di dosso, hai! Che nevo fossi, hai mia vita! Stai colpendo il bersaglio, hai, hai, sbagliato! Mi sento esclusa, a me nessuno sta mordendo le carni, che palle E' il massimo che sai fare, finocchio Sei troppo, Gaio Dove è andato? Ah, cazzo Cazzo, è buono questa sassabuco Giorno Lasciala stare, Will, non possiamo fare più niente Ma è ancora viva Mi stanno divorando con più rabbia di un grizzly a cui hanno strappato i peli dal culo Perfino mentre sta crepando la troia non la pianta di parlare in quel modo allucinante Ehi, tv, um, dv, che info ci sono sul pronto intervento? Certo che è proprio fastidiosa Questa STZ non mi sto facendo, lol Ma BFNN mi mollate prima che mi facciano secca Ci blocchiamo dopo Finalmente, sì, finalmente Questo era solo l'antipasto, ora il piatto principale Tornate qui, stracci Mi becco in faccia Terminelle Muore Spiro, ho bisogno d'aria Tanto rigazzo Gah! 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 Gah!